Era primavera e il giorno che era riapparso spirava una frescura pungente, ma dolce a sentirsi in una mattinata color dell'oro. Piuttosto fredda la brezza aveva preceduto i due destrieri dell'aurora, invogliando appresto iniziare la calda giornata. E io andavo errando in giardini irrigati, attraverso crocicchi fra aiuole squadrate, col desiderio di trovare il ristoro per il giorno nascente. Vidi stile di rugiada rappresa pendere qua e là sui fili d'erba piegati, oppure posare sulla cima degli ortaggi, e gocce tonde giocare tra loro sulle larghe foglie di cavolo. E poi vidi distese di rose di Pestum inebriarsi, ormai cosparse di rugiada, al nuovo sorgere di Venere. Rara biancheggiava sui cespugli brinati una goccia gelata, destinata a sciogliersi di giorno ai primi raggi. Saresti stato dubbioso. Sì, saresti stato dubbioso se l'aurora strappasse il rossore alle rose o glielo donasse, e se fosse il giorno a erorare col suo sorgere i fiori. Unica è la rugiada, e unico è anche il colore, e unico il mattino, poiché dell'astro e del fiore unica signora è Venere. E forse unico è anche il loro profumo, ma troppo in alto si spande dell'uno, mentre assai più vicino spira quest'altro. Comune dea dell'astro e del fiore, Paphia ordina che il loro abito sia di un'unica porpora. Era il momento nel quale i boccioli nascendo si dischiudevano in fasi uguali. Per esempio, questa rosa è ancora verde, sì, perché ancora avvolta dal suo stretto cappuccio di sepali. Quest'altra presenta una striatura color porpora dovuta allo spuntare di un petalo sottile. Quest'altra ha già mostrato le estremità più elevate del bocciolo più chiuso, liberando la punta del capo purpureo. E questa svolgeva i suoi veli in alto, raccolti insieme, ormai meditando di estendersi con i suoi petali. Ed è qui si arresta, ha già mostrato lo splendore della corona brillante, esponendo l'addensarsi degli stami color croco, ivi rinchiusi. E questa che fino a poc'anzi aveva brillato in tutto il fulgore delle sue chiome, caduti i petali, essa è spoglia e pallida. Contemplavo stupefatto questa veloce spoliazione dovuta alla fuga del tempo e il fatto che le rose, che sono appena nate, ecco, sono già vecchie. Ecco, è caduta mentre sto parlando
la chioma purpurea del rosso fiore. E la terra riluce coperta di rosso. Tanti aspetti, tanti inizi e vari mutamenti, un solo giorno dischiude e quello stesso giorno li conclude. Oh natura, a te innalziamo il nostro lamento, natura, poiché breve il regalo dei fiori e subito ci strappi via i doni che ci hai appena mostrato ai nostri occhi. Quanto dura un giorno? Quanto dura un giorno, tanto dura la vita delle rose, che il sopraggiungere della vecchiaia si abbatte nel loro rigoglio. Questa rosa che la rossa Venere all'alba vide appena nata, tornando a tarda sera, la vide vecchia. Raccogli, raccogli, o Vergine, le rose, raccogli le rose, raccogli le rose finché nuovo è il fiore e nuova è la giovinezza. E rammenta che così in fretta passa la tua vita.